Ciao a tutti, sono Rosalba e oggi vi dirò quali sono le mie canzoni preferite. La mia canzone preferita per un road trip è sicuramente No Control dei One Direction. Adoro i One Direction e questa canzone è perfetta da ascoltare in viaggio. Una canzone che ogni volta che ascolto rimane nella mia mente e va in lupo è Kill This Love delle Blackpink. Ogni volta che l'ascolto non c'è verso di farla uscire dalla testa. La mia canzone preferita da mettere nella vita in generale è Little Things degli One Direction. È una delle mie canzoni preferite in assoluto e adoro ascoltarla sempre. Una canzone che canto sempre al karaoke, che è sicuramente la prima canzone che mi viene in mente quando devo fare un karaoke, è Oops, I Read It Again di Britney Spears. Quando mi preparo per fare una serata, per uscire comunque, metto sempre Psycho Mood di Travis Scott. Mi fomenta un botto e non lo so, mi piace tantissimo prepararmi con quella canzone. Nulla, queste sono le mie canzoni preferite e vi mando un bacione. Ciao! Ciao! Grazie a tutti